giorno. Ciao ragazzi, oggi ci troviamo tra la Val di Zoldo e la Valle Agordina, precisamente al Passo Duran, e il nostro obiettivo è raggiungere Cima Framon, passando per il rifugio Carestiato e Forcella Camp. Siete carichi ragazzi? Sì, carichissimi! Come no? La Più carichi di così meno 3 si gradi, muore. 4. Meno 4 stamattina. Va bene. Dai, iniziamo qui e partiamo. Ciao ciao! I love talking on the phone. But hey, I just can't wait to have you home. Oh, I'm alright for now, but I need you around. Pochi minuti dalla partenza, vediamo già il nostro primo step che è il rifugio Carestiato. Siamo ai piedi della Moiazza, la giornata è splendida e tutto al sole, c'è un po' di neve in ombra e siamo felici. E siamo con i nostri compagni di merende, Luca, Manu e Mario. Non so se sono stati presentati all'inizio, approfitto. Ciao ciao! Hey, we both know that this is right. 50 minuti dalla partenza ed ecco, siamo arrivati al rifugio Carestiato. Adesso Luciano, dove che andiamo? Adesso proseguiamo per Forcella Camp. E da qui si va anche all'attacco della ferrata Costantini, che è una delle ferrate più difficili che ci sono per i più temerari. So hey, why should we wait another night? Oh, I'm alright for now, but I need you around. I'm gonna love you till the end of time, because a love like ours is hard to find. I'm gonna love you till the end of time, because a love like ours is hard to find. Yeah, a love like ours is hard to find. Hey, I love talking on the phone. A 1 ora e 40 dall'inizio del trekking ci troviamo a questo cartello che indica che siamo sempre sul sentiero 554, ma che dovremo andare all'innesto del sentiero 555. Noi continuiamo e ce la faremo anche stavolta. I would wait a million lonely hours, trying to win your heart, trying to get to where you are. And I would live a million lonely lifetimes. A 2 ore dalla partenza siamo arrivati a Forcella Camp. Di qua si può scendere verso la Val Civetta e raggiungere il rifugio Vazoler o rifugio Tissi,
Noi abbiamo fatto un video su quel sentiero e vi lascio il link qui sopra se volete guardarlo. E adesso noi proseguiamo per il monte Framont e seguiamo questo sentiero che non ha numero e si va di qua. Yeah, I just wanna get back to you. May take some time. Adesso siamo scesi un po' di metri, circa un centinaio, 150, e adesso risaliremo e lì in cima si vede il nostro obiettivo di oggi. Questa valle è un po' in ombra, un po' freddina, prima siamo stati al sole, adesso qui fa un po' freschino, comunque non c'è neve. Don't wanna find no one but you in my arms. If it's a test, I'm doing my best, but it gets hard being without you. Being without you. I would walk a million lonely miles to look you in the eye, have you here by my side. Swim every ocean, fight till I'm broken. I just wanna get back to you. Yeah, I just wanna get. A 3 ore dalla partenza da Passo Duran abbiamo raggiunto Cima Alto Framont. Panorama strepitoso su Agordo e tutta la valle. Siamo solo noi. Bellissimo comunque. Là in fondo si vede il rifugio Carestiato. E qui Moiazza e di là Civetta. May take some time. I don't wanna find no one but you in my arms. Adesso ragazzi si scende e siccome vogliamo fare un giro ad anello, vediamo se riusciamo a perderci, scendiamo verso Forcella Segere e poi dovremo arrivare a Malga Framont e quindi ritornare al Passo Duran.
Ci tocca, Luca. Ci tocca anche questa Potevamo volta. tornare indietro semplicemente, ma invece loro no, insistono nel farci no. tribulare, porco di un cane. If we change our minds, can we change the leaves back to colors we remember? 'Cause I look for you. A questo punto, appena dopo questi cartelli, invece di seguire di nuovo per Forcella Camp, bisogna seguire questo ometto perché non c'è nessuna indicazione e andare di là, e secondo la cartina dovremmo arrivare a Forcella Segera. For me, in my little red suspender. I call for you now when the forest around, when the whole world is falling apart. The truth almost found, for the sun would go down. Your mom would say home before dark each night. In the overgrow. Dopo essere scesi da Forcella Segera troviamo queste indicazioni e noi seguiamo per Casera Framont. La discesa comunque è bella tosta. 40 minuti ci abbiamo messo a scendere. Under the tallest trees, that's where I always felt protected. With a branch in hand. Dopo essere scesi a Malga Framont abbiamo preso il sentiero 552 risalendo fino a questo cartello e da qui seguiamo per Casera dei Pass, rifugio Carestiato. Do what we manifested. I call for you now in the forest around, when the whole world is falling apart. The truth almost found for the sun. Ultimo step del nostro giro di ritorno, Casera Pass. Eccoci qui, siamo a 1709 metri, adesso dobbiamo salire per poi ritornare al Passo Durand. Nota bene, durante questo percorso non ci sono cartelli che indicano il Passo Durand, perciò ci stiamo affidando alla cartina e alle mappe. Go down. But mom would say home before dark each night. Finalmente siamo rientrati nel sentiero 549 che ci riporterà al Passo Durand in circa 20 minuti e dai piedi della Moiazza vi salutiamo, spero che il nostro video vi sia piaciuto. Ciao a tutti. Come vi è sembrato il video? Commenti a caldo. Il giro bello, il video non sappiamo ancora, abbiamo ancora a vederlo. Mario? Bellissimo. Vai. Bello. Bene, dai, il giro è finito, manca ancora mezz'oretta arrivare in macchina. Spero che come sempre il nostro video vi sia piaciuto e se vi è piaciuto come sempre vi chiediamo di mettere un bel like, un pollice in su e se volete vedere altri video come questi iscrivetevi al canale, attivate la campanella in modo tale da rimanere sempre aggiornati sui nostri prossimi video. Ciao a tutti da Luca, Mario. Manu, Luciana e sempre me. Ciao!